Allarga, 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 non buttarti, non buttarti, allarga ancora, ancora, sempre di là, allarga ancora, allarga ancora, allarga, allarga di più, di più, di più, di più, guarda che mi hai fatto anche una curva, come i maestri, grande, fortissima, mi hai fatto anche una curva, bellissima, ora fappiamo qualcosa, in compagnia di Salvatore e Martina, Ciao, Salvatore ci sta portando in una pista, Stiamo andando in una pista dove saremo solo noi, ciao Lisa, peccato che si vede blu, non si vede a bianco, ciao Claudia, ti saluta Salvatore, eh lo vede, scusa, ciao, vabbè magari incappucciata, ciao Ciao ragazzi, ciao Salvatore, vado? Vai vai, vieni, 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 e cammina, vai indietro con la schiena, Bellissimo qua, però, vabbè, datti un po' di spinta, Ehi, cammina, sei un'imbrogliona, Imbrogliona, e siediti, E non scivolta, si sta facendo i video, Ma non scivolta, Poi tagliamo, dai, tagliamo, Oh, come sei brava, Fa un mesi vero Vogliamo fare cambio? No, che cambio, per le stesse cose Ciao, che meraviglia Un'immensità bianca Bianca Ti vuoi fare la foto, no? No, no, non c'è niente Raffè, hai fatto testamento? Sì Dai quello che fa, merivisa, dai Curva, prenditi tutta la pista, prendi tutta la pista Metti bene le gambe, gira, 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 punta il piede destro e gira, brava, brava Dai che è largo qui, dai, gira, Ciao Martina Fala lasciare andare, vai, iniziate a lasciare andare, Marilisa Bravo Vai in giù, vai in giù, vai in giù con la punta, vai in giù con la punta Non avere paura, vai in giù con la punta, vai, bravo In su adesso, in su con la punta, in su, gira a destra, gira a destra adesso Bravo, bravo, le gambe avanti, gambe avanti, gira a sinistra, bravo, bravo, gambe avanti Alza i piedi, alza i piedi Alza i piedi Grande, alza i piedi, alza i piedi Grande Grazie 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 Come ti sei il piratta? Pallo colante Guarda Grazie Grazie Grazie